Con la bussola, cliccando col destro Oh, porta miseria È il vostro comandante che vi parla Quest'oggi non affronteremo una battaglia normale Bensì una guerra Avete capito? Fate, se avete capito Tu hai capito? Bravissimo Ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo fantastico video di Minecraft Sono diventato il dominatore dei maiali Ecco, una volta che li ho liberati sono diventato il loro leader Come potete vedere, obbediscono a tutto quello che gli dico E non è perché ho questa carota in mano No, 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 non è perché ho questa carota in mano che mi obbediscono Vabbè, sì, volevano solo le carote Facciamo un piccolo test Sì, sì, vogliono solo le carote Comunque sì, abbandono le chance nello scorso video ragazzi Abbiamo costruito Sì, ve l'ho già spoilerata Abbiamo costruito questa fantastica Ve la smettete Allora, andiamo in mare, forza Dai, barca Così, bravi No, no, maiale Maiale, porca miseria State lì e non rompete le scatole Bene, tu mi servi zombie Che cosa ho fatto? Beh, un sacco di miglioramenti come potete vedere Allora, innanzitutto Non saprei da dove cominciare ragazzi Vi giuro Allora, innanzitutto andiamo prima a dormire Anche se questi zombie Mi potrebbero servire Oh mio Dio, ma che cos'è là? Allora, fatemi arrivare un secondo qua Che vi spiego Voi restate lì Allora ragazzi, che cosa ho fatto? Beh, innanzitutto voi dovete lasciare un mega mi piace Ora, in questo momento Subito Altrimenti mi butto qua, eh Mi butto La faccio finita Che cosa ho fatto di nuovo? Allora, vi ricordavate tutto quel circuito là? Quello bello Che era per un minecart Vi ricordate quel circuito che aveva Vi ricordava Vi ricordate quel circuito che abbiamo fatto ieri? Che era per un minecart? Ok Ho aggiunto un sacco di cose Non so se potete vederli Ma ci sono dei villager là dentro Sicuramente stanno dormendo Adesso ve lo faccio vedere Andiamo qua Allora, qui ho preparato un minecart Perché servirà uno zombie Avete capito bene Devo prendere uno zombie Ovviamente un affogato nel mio caso E farlo arrivare qua su Ho portato ragazzi Non avete idea quanto ho giocato Quanto cavolo ho giocato Sembra che è passato un giorno neanche Ma ho giocato tantissimo Perché ho portato 3, 6, 9, 12 villager 12 villager da tutti i villaggi qua vicino Gli ho portati proprio qua Allora, che cosa ho fatto? Questa costruzione nel mezzo L'avevate già vista? Ho costruito una specie di Mob grinder, se si chiama così Dove nascerà il golem Cascara nella lava E mi dropperà tutto il ferro Perché questi qui Sono tutti villaggi ragazzi 1, 2, 3 e 4 Abbiamo 4 villaggi Che cosa ho fatto? Ho messo un banco da impennatura Lì nel mezzo Ho messo il coso della pietra Che adesso non mi ricordo come si chiama Ho messo i villager lì nel mezzo Che c'è un'apertura Loro di notte dormiranno E appena arriverà il giorno Torneranno là dentro Adesso non si vede molto bene Ho fatto tutto off camera ragazzi Scusate ma Ci ho messo una vita Ci ho messo veramente una vita Lì ho messo dei tappetini Vabbè letto Quindi Passerà questo Diciamo questo zombie qua dentro Col minecart Appena lo riuscirò a prendere Passerà qua E farà tutto un circuito A orologio In senso orario E ogni volta che passerà vicino ai villager Nascerà un golem Proprio così Ah non ci credete Vi faccio vedere Mamma mia È stato ultra difficile spiegarlo Eh questa farm è ultra difficile Ve l'ho detto Allora Cerchiamo uno zombie Oh tu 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 Sì sì Voi Voi sembrate carini C'è un affogato qua nelle vicinanze Lo sento Che rutta Dov'è Uh sei qua sotto Dai vieni Ti prego Vieni Ti prego affogato Dov'è Vieni su dai Vieni qua Vieni qua Sì Sì che vuoi venire qua su No Ho detto qua su Ho detto qua Come cavolo faccio A farlo venire qua Allora vediamo Ah ho fatto una torghetta con coccolino Lo chiameremo coccolino Lo zombie stupidino Allora È molto complicato È molto complicata la faccenda qua Zombie Devi entrare qua dentro Come cavolo faccio a farlo entrare qua Con delle lastre Posso provare con delle lastre Vediamo Ce la faccio dite È difficile Allora Zombettino Tu devi venire qua Aio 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 Resta qua Girati un pochettino Bravo girati Aio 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 Resta qua Ti prego No baby zombie Baby zombie non rompermi le scatole Dai Dai Vai Vai entra Mio dio sono concentratissimo Vai Entra Entra qui No entra lì Devi entrare qui Devi entrare nel carrello Devi entrare nel carrello Devi entrare nel minecart Devi entrare nel minecart Vieni qui Vieni qui non fare storie Dai Dai vai lì No vai lì Vai lì Vai lì porca miseria Dai entra cavolo Ti prego Perché non entra Perché non entra questo stupido zombie E ridammi la mia barca comunque sia Maledetto ladro Dai entra per favore Per favore affogato Aio No Spino L'ho fatto tornare in acqua Non ci posso credere Mi ridai la barca per piacere Mio dio Che due scatoline Scatolone Siete proprio dei rompini Siete proprio dei rompini Allora tu mi devi ridare la mia barca Che mi serve Mi devi ridare la mia barca Mi devi ridare la mia barca Ecco adesso sono arrivati tutti i suoi amici Andiamo a prenderla Andiamo a prendere la barca Dai che ce la facciamo Dai bella faccia Ce la devi fare Ce la devi fare Ce la devi fare Allora No venite su No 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 Dovete venire su Dovete venire su Ok bravi Chi è il volontario Vieni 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 bravissimo Vieni qua Girati No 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 entra qua Eh vabbè devo farlo di giorno Devo farlo di notte No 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 Eh non ce la si fa ragazzi È inutile Siete stupidi Cioè io ti voglio salvare la vita Eh è morto perfetto Niente ragazzi Devo aspettare Devo aspettare un'altra volta la notte Ma che cavolo fa quello Vabbè Ho gli scheletri che si fanno un bagno Comunque sia Questa farm produrrà veramente una tonnellata di ferro Voi non avete idea Di quanto ferro produrrà questa farm Ci sono tre Dodici villager E ogni avampostino Produrrà un golem Mio dio diventeremo ricchi Solo che porca miseria O che porto uno zombie da là Sì forse mi conviene Mi conviene far così ragazzi Cioè Questi affogati non collaborano Questi affogati sono stupidi E non collaborano Eh scheletrino Vuoi un tridente nei denti Questa è proprietà privata È proprietà Privata Ho detto che No Ho detto che è proprietà Privata Privata Allora Che cosa farò qui ragazzi È una sorpresa Mi raccomando Lasciate un mi piace Perché non vi spoilerò niente No Dovete rimanere connessi E vedere quale sarà il prossimo video È una sorpresa Non vi dico niente Allora facciamo così Qui facciamo un sacco di binari Mi riprendo il mio vagone Ridammi tutto Ridammi anche questo Perfetto Faccio un sacco di binari Li metto tutti qua Vediamo C'ho un Non so neanche niente Per attivarlo Incredibile E niente ragazzi Aspettiamo la notte Aspettiamo che arrivi un altro zombie Comunque sia I miglioramenti della casa subacquea Stanno andando molto bene Come potete vedere Ho scavato un altro po' Però ci vuole un eternità Perché ovviamente sono solo io qui E ci vuole tanto Sono solo io che lavoro Nel prossimo episodio Voglio quasi sicuramente Aggiornare la versione allo snapshot In modo tale da cercare Tutti i nuovi materiali Oh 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 No magma block Basta Non prenderai la mia vita Hai già preso la vita di furia Ma guardate questi maiali Sono proprio Eh vabbè Si fanno il bagno Cioè io vivo in mezzo ai maiali Perfetto Io voglio crearmi un ancora comunque C'ho i materiali giusti? C'ho i materiali? Intanto che aspetto la notte Mmm buona questa carne marcia Mamma mia che buona Prelibata eh Si Dovrei averli Allora Sei E tre Li abbiamo Vediamo Creiamo l'ancora Ancora Ecco qua Perfetto Con questa Con questa Devo stare attento Perché esplode Se la metto male Con questa Riusciamo a fare le bussole A metterci casa Vediamo Dove la possiamo mettere Boh Intanto La mettiamo qua dai La mettiamo qua E si attiva con l'aluminite Col lungo Col fungo lume No Perfetto Ridammi Questo fungone Allora Si attivava con L'aluminite grossa O i pezzi di luminite Secondo me L'aluminite grossa C'è l'aluminite No No Invece con l'aluminite grossa Con l'aluminite grossa Vabbè Possiamo far così Che sembra un occhio E io Cliccando Vediamo Ho una bussola Oh bussola Bussolina Dove ti nascondi Ogni volta Un'impresa Guarda quante cose Che ho Inutili Creiamo Una bussola E anche Un orologio Ecco qua Vediamo Allora Bussola Con la bussola Cliccando col destro Oh porca miseria Oh porca miseria Ragazzi Ho distrutto La mia casa Ho distrutto La mia casa Porca miseria No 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 Sta andando a fuoco No Sta andando a fuoco Tutto Spegni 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 Porca miseria Ma che cavolo Ho combinato Un disastro È successo Un disastro C'è stato qualcosa Che non mi sono ricordato Ma Ma io Ma io Ma pensavo Ma pensavo Ho sbagliato Non ci posso credere Non è con quello Che si fa Era con Dov'è? Era con l'altro Che adesso non mi viene in mente Non ci posso credere Ragazzi Sono uno stupido Ho distrutto La mia casa No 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 Devo mettere tutto dentro Devo mettere tutto dentro Le cose sono tante Non mi posso sempre ricordare tutto Porca miseria Ma porca miseria Ho distrutto la mia casa Non ci posso credere Se ho distrutto tutto Non ci posso credere Cioè una bomba Una bomba esplosa No Ma perché Ma perché Devo combinare tutti questi pasticci Porca miseria Ma perché Non mi viene in mente Il nome dell'altro coso Ma L'ancora si usa Solo nel nether Non fate il mio stesso errore Sono uno stupido Sono uno stupido Sono uno stupido Tutti in coros Ehi uno stupido Non buon compleanno Tanti Tanti auguri Sei uno stupido Oh mamma Non ci credo Eh si può sbagliare ragazzi Questa volta Questa volta Grandissimo fail Di bella faccia No vabbè Ho rotto tutto Ho perso qualcosa Anche No Cioè ragazzi Si è rotta tutta la casa Porca miseria Non ci posso credere Stavo dicendo Non Non dovevo usare l'ancora Mamma mia Vi stava Vi stavo dicendo Non dovevo usare l'ancora Era il compasso Il coso Come si chiama È da un po' che non lo uso È per questo che non mi ricordavo Come cavolo si chiama È con quello che si fa la bussola Non con questa Con quella Solo nel nether Ma potrò essere più stupido di così Cioè ho distrutto tutto Cioè ho distrutto la mia casa Ho distrutto la mia casa Cioè il letto No vabbè Più stupido di così Non posso essere Cioè guardate cosa ho combinato C'è un disastro Ho combinato un disastro Fammi andare qua Fammi riprendere le cose Cavolo Fammi riprendere Fammi riprendere quello Oh non si posso credere E per fortuna che non c'erano animali qua Eh Ma per fortuna Per fortuna Cioè Io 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 non ho parole Io vi giuro Facevo tutto tranquillamente Io pensavo Oh mio dio Qui c'è altra roba Raccogli Raccogli tutto Non ho più spazio Cavolo Raccogli Raccogli tutto Bella faccia Porca miseria No il mio armor stand Mi si è rotto l'armor stand C'è la mia casa Si è distrutta Non ho parole Non ho veramente parole C'è io boh Io boh ragazzi C'è ho rotto Ho rotto tutta la mia casa Beh bel testone Sono io un testone Hai ragione C'è vabbè Vabbè Non so che cosa dire C'è Sono rimasto Senza parole Ragazzi Sono rimasto Senza parole Vi giuro Adesso richiudo Però Oh mio dio Veramente Non ho parole Vabbè dai Almeno andiamo Cerchiamo di mettere Quel cavolo di zombie qua Non riesco neanche a passare Porca miseria Io non ci posso credere Facciamo un ponte Facciamo un ponte Ecco Ecco la mia casa Che bella Eh si è distrutta tutta Wow Mamma mia Un danno Un danno Bella faccia Allora adesso il sole Sta tramontando Mio dio Mi viene da ridere Sono un danno umano Il sole sta tramontando E aspettiamo che arrivi Lo zombie Eh io A me serve una barca Comunque Mio dio Ti prego Spawna un pulcino No Nemmeno quello Allora adesso Andiamo la Porca miseria Sta cavolo di bussola E' tutta colpa tua E' tutta colpa tua Porca miseria Allora stavo dicendo Adesso aspettiamo Che arrivi il giorno Volevo dire la notte No vabbè Non ce la posso fare oggi Oggi ragazzi Non ce la posso fare Sarà che ho registrato troppo Il cervello non è più connesso Al corpo Aspettiamo qui Che spawnino Dei Dei mostri E dopo Niente Lo portiamo qua E speriamo che fili tutto liscio Sì certo che Se il carrello da miniera Te lo portavi dietro Oh cavolo No oggi Oggi non ce la posso fare Oggi non ce la posso fare Ma poi per fortuna Che L'ho messa lontano Cioè stavo pensando Di metterla poi In un posto Non vicino le casse Non vicino la casa Che si esplodeva Cioè Io ero pronto Che esplodesse Ma non mi ricordavo Che con la bussola esplodesse Cioè pensavo che esplodesse Se mettevo tutta l'aluminite Non così Cioè dai Incredibile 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 ragazzi Ho distrutto la mia casa Questo episodio Oh no Un maiale Povero porchetta Era un bravo maiale Allora Adesso mi metto qua E aspetto i mostri Forza Mostri dai Almeno voi Fatemi finire questa farm Vi prego Cioè ho rotto metà casa Almeno voi Se mi davate una mano A costruire la mia La mia casa No Non mi guardate così No No Fate i bacini Bravi Wall-E sta bene Mio dio E poi lì c'era furia Ma pensate se furia moriva così Cioè con un'esplosione Di quello stramaledetto coso Ok Perfetto Non vedo zombie Perfetto Dai Spawna questi zombie Mi arrabbio eh E' il compasso Compar Non mi ricordo come si chiama Però è quel blocco grigio Che si può usare qua Invece l'ancora Solo nel nether No ma sono stupidissimo Ok C'è uno zombie Carichiamo la nostra balestra luna Ragazzi Oggi Va così Oggi sono scusato Perché ho registrato Cinque video Quindi Capitemi Ok Chi vuole venire sulle montagne russe Oh Scusa Chi vuole venire sulle montagne russe Mi dispiace Mini zombie Non potete Ragni ciccioni No E scheletri anoressici Andate via No Di sotto Mi sono cascati Ma io potrò essere così sfortunato Ma beccatevi questo Inutili Questo qua Questo qua Proviamo Proviamo a portarlo Dai Proviamo Dai vieni su Vieni su Vieni su Vieni su Sì vabbè Due volte vieni su Un nautilus Grazie Dammi con la conchiglia Oh Chi è stato Oh No Non si Ti ha detto la mamma Che non si tirano I tridenti In fazza bella fazza In fazza bella fazza Che sciogli lingua Tu sei perfetto con l'armatura Vieni Vieni qui Entra qua No Ti prego Entra qui Entra qui Entra Entra qua dentro Entra qua dentro Entra lì dentro Perché vai lì Ma porca miseria Cioè io non ci posso credere Ci posso credere Che sono tutti così stupidi Questi zombie Nautilus No Nautilus Vieni qui Cioè oggi è il mio giorno sfortunato Oggi è il giorno più sfortunato Della mia vita C'è un altro zombie qua Oh Mamma mia Duemila creeper e zero zombie Levatevi Levatevi Levati Zombie Spawna Zombie Due ore Due ore per prendere uno zombie Ma è possibile Toglietevi Dalle scatole Ho trafitto anche quello dietro Togliti Andate via Qui devo costruire una cosa segreta Non potete vedere Headshot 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 Ok Muori ragnaccio Muori creeperino E muori creeperino E muori arachnofobico Mio dio che sterminazione di massa Allora facciamo così Te ti porto Dai Dai Andiamo Dai Dai Andiamo Andiamo Togliti dalle scatole Andiamo Mi serve attivo Mi serve attivo Mi serve una leva Mi serve una leva Questa dai La prendo in prestito Mio dio Non me ne va bene No vieni qui Oh dov'è L'ho presa Cioè non ci credo Non ce l'ho Dov'è Oh mio dio Ma quanti sono Quanti cavolo sono Cioè non me ne va dritta una oggi L'ho presa Ma non l'ho beca presa la leva C'è la leva Oh avete rotto le scatole Cioè non spawnano più gli zombie Ed è mezzanotte Mezzo mezzo quel che Cioè boh Dovete togliervi Voglio gli zombie Ma lo volete capire Oppure no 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 Certo che se voi venivate qua su Oh oh Stupidi zombie Siete stupidi Dovete venire qua su Sì tu dovevi venire qua Dai vieni su Dai venite su dai Quanto vi ci vuole Dai venite su Dai Dai Vieni su Dai zombie Sì Sì che mi vedi Sì che mi vedi Vieni Vai vieni Tutto per te zombie Vieni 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 Ma perché che questo È andato giù di sotto Ma perché sono tutti stupidi questi zombie Porca miseria Siete inutili ma come faccio a portarli su Cioè non vengono Non vengono su Poi colpa mia magari eh Toh Facciamo così Zombie qua non ce ne sono più Ecco mi sparano anche col tridente Perfetto No Non mi Devi sparare Col tridente Maledetto Mori Che pazienza Che pazienza Va a finire che non ce la faccio nemmeno questa Questa notte Redstone dai Mi servi te Mi servi te redstone La mia salvezza Pieno di zombie E nessuno che Ce n'è uno Ce n'è uno Ce n'è uno Dai che dopo un miliardo di anni Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare dai Dai che ci crediamo Ci crediamo bella faccia No non venire giù Entra qua dentro Ma perché porca miseria Devi andare giù di sotto Ma perché devi andare giù di sotto Ma io non riesco a capire Voi zombie stupidi Cioè io veramente Io veramente Faccio uno sciopero Faccio lo sciopero della fame Faccio lo sciopero della fame Se nessuno zombie entra eh Siete stupidi E non ce n'è neanche un altro No la notte Oh questi Ma perché non entrate dentro Io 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 non riesco a capire Veramente Io non riesco a capire Certe cose No Accuz Accuz Ridami quello Accuz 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 Faremo il giro Speriamo che rispaulino Non so che cosa dire Lì l'ennesimo affogato con l'armatura Oh Uno zombie Dai E mi entra uno scheletro adesso Sicuro? Nel minecart? No zombie devi venire qua Non t'azzardare Ti giuro nella vita Mai Vieni qua Vieni qua Vieni qua Entra lì dentro Porca la miseria Ci sto perdendo le speranze Ci sto perdendo le speranze Ragazzi Si sta anche facendo notte Io non so più che cosa fare So più che cosa fare Arriva anche il giorno C'è Non posso più prenderli Arriva il giorno Ma c'è C'è un letto Che fa togliere il giorno E fa arrivare la notte O? È tutta colpa di questi Stupidi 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 Zombie Siete stupidi Stupidi Siete stupidi Sta arrivando il giorno Io non si posso credere Io non si posso credere Che non sono riuscito In 20 minuti O più A mettere un cavolo di zombie Lì dentro Dai ultimo tentativo Ultimo giro Il sole sta sorgendo Ti prego zombie Nooo Stanno bruciando Nooo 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 Non ce la faccio Porca miseria Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Non ci posso credere Mio dio Non ce l'ho fatta Ma come si fa Ho finito anche le frecce Adesso voi non rompete più le scatole Questo? È buono? Potenza 2 Non male Oh Cioè cos'è? Cioè invisibile? Niente ragazzi Nel prossimo episodio Vi farò vedere come funziona La farm Perché È già passato troppo E io non sono riuscito A concludere niente Perfetto Comunque sì Abbiamo distrutto Anche la nostra casa Cioè oggi Non dovevo registrare Oggi ho distrutto tutto Non sono riuscito A far questo Però almeno Vabbè Ci siamo divertiti Spero di avervi fatto divertire Da bella mancia è tutto ragazzi E ci vediamo A un prossimo fantastico video E speriamo più fortunato Ho anche una frezza nella spalla Ciao Ciao